le strade. Sosta regolamentata. Sì. Questo? Passaggio pedonale. Sì. Divieto di segnalazioni acustiche. Bene, può andare. Eh sì, c'è ancora gente che scambia il segnale della tromba per il segnale d'attacco di una grande orchestra. Grazie a tutti. Cose che accadono su tutte le strade ogni momento. Ma in ogni momento è la sicurezza che conta. La sicurezza Pirelli. Questo è il nuovo campo prove pneumatici della Pirelli. Cinturato Pirelli. Sensibilissimi strumenti applicati alle vetture in prova permettono di rilevare il comportamento dei pneumatici. In curva, in frenata, sulle strade più sconnesse. Per permettere ai tecnici di rendere sempre più sicuri, robusti e confortevoli i pneumatici. L'opinione che vi esprimo, miei signori, è un concetto che parla d'amor. Ma voi che l'ascoltate non mi giudicate, non prendetemi per matto, se il mio amore è solo un gatto. Un gatto soriano che prendo per mano e vado a passeggio in città. Si chiama Doriano, di padre australiano, a baffi lunghi come un Mustafa. Non parla l'italiano, ma con un maramau comprendere si fa. E io che sono solo, col gatto mi consolo, ed ecco il maramau la mia felicità. Maramau, maramau, ritmando col maramau. Un ritmo lento ed un frenitico rock'n'roll. Con quel maramau ritmo si può. One, two, three, four, five, six, seven, rock'n'roll, rock'n'roll. Maramau, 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 miau, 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 miau. Maramau, maramau, sei la vita, sei la gioia infinita. La speranza e il domani con te si avrò. Perché un gatto soriano è sempre in caso di estremo bisogno con due patatine, un bel piatto nostrano mambo italiano non pianga chi ha gatto chi ha gatto non pianga bevi con me il vermus cancia squisito ti aglieta e rinfranca perché con gancia la vita è bella vermus cancia con gancia la vita è bella talmone presenta è il merendero mamma mamma lo sai che c'è è arrivata la corriera la corriera dindondera la corriera dindondè mamma mamma lo sai che c'è è arrivata la corriera la corriera dindondè la corriera dindondè è il dindondè le là che lo aspettava MIGUEL Eís e ti, non dici niente Eís e ti, non dici niente Dici niente a MIGUEL Effect un milibili Esen sempre mi la piazza del paese le finestre sono accese e tocca la corriera si è fermata nella piazza del paese le finestre sono accese e le finestre sonoance è il din d'opitore E tu, Miguel, sei sempre lì? Cosa fai sotto il sombrero? Sto aspettando il merendero! Olè, merenda scelta! Ogni giorno un gusto diverso e prodotti sempre freschi di buon cioccolato! E io ho una nuova merenda, il talblanco! E il merendero! Garantito dalla famosa qualità talmone! Mentre vi invitiamo a bere un buon bicchiere di birra, vi presentiamo Anita Eckberg e Fred Buscaglione! Quando il dritto di Zicchego fra di me fa raggiungere da Gastone su Pesmero, che anche ai duri che figura fa rifarla a conciatura, torturandoli col casco e i bigodi! On the rocks! Divina! Divina! Ciao Fred, ti piace? Guarda un po' là! Oh no, quello no! Ho detto biondo platino! Oh no, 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 no! Allegra, pupa! Glielo faremo rifare! L'ho portato un bel regalo! Guarda là! Ecco! Oh Fred, no! Sei impossibile! Sono sicuro che hai dimenticato la presa per il forno! Senti bambola, toviziata, coccolata, latte burro, centrale elettrica, eccetera eccetera! Ma cosa vuoi ancora da me? Uriano medaglie per le Olimpiadi, Fred! Deve nuotare cento metri in due secondi! Troppo facile! Lo so, hai giochi facili! Fammi vedere il solito giochetto per bambini scemi! Guarda un po' là! Va bene! Questo sì che mi piace! Sicuro! Per ora facciamoci qualcosa di facile! Io sono uno spartino e mi faccio... Cosa capo? Volevi dire questo? Una birra! Biondo platino! Giusto? Giusto! Non solo i più grandi campioni, ma tutti gli sportivi e gli appassionati di sport si ristorano con birra! La bevanda per tutte le stagioni! Ai monti, al mare, in città, soprattutto e dappertutto, birra! Da soli o in compagnia, si beve sempre birra! Fresca, spumeggiante, genuina! Alcida, il gelato fidato, presenta... Irresistibile! Con Rita Pavone e i suoi amici! Curiosando in soffitta! Andiamo! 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 Andiamo a rovistar! Chi saprà queste antichità che ci saprà! Sono lettere d'amore della nonna Caterina Il mio cuore, i vostri piedi, mi sposate signorina! Questo invece è il suo diario, c'è una data, una panse! Primo ballo, 18 anni, 4 agosto, 33! Ehi ragazzi! Guarda! Oh no! Qui ci son delle cornici! Guarda qui cosa ho scoperto! L'antenata della bici del cugino di zio Alberto! Fa' attenzione, vietti forte! Hai le gambe troppo corte, non arrivano il pedale! Se poi caschi ti fai male! Andiamo, andiamo, rovistar! Chissà fra queste antichità che ci sarà! Posso dire una parola? Generale, i miei rispetti! Qui ci sono i tuoi cadetti! Sian gagliardi, sian perfetti! Audacissimi soldati! Di mantelli equipaggiatti! Ma appiedati? Non sia mai! Qui ci vogliono forti e fieri! Focosissimi e descriri! Che ne dite? Ne capite? Sì, ma da che suggerite? Edmontessa! Lancia ingressa! Succorrete all'attenzione! Per l'onore di Rita! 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 La battaglia è già finita, ma chi ha vinto la partita! Posso dire una parola? Che cosa? C'è un'algida laggiù che mi fa gola! Irresistibile! Irresistibile! Non si può resistere! Nessuno può resistere! Irresistibile! Algida! Da me buona talire! Voglio un lemarancio anch'io! Lemarancio algida! È genuino! E disse Tanni! Granita all'arancio! Congelato al limone! Il mio lemarancio algida! È proprio irresistibile! È proprio irresistibile! Grazie a tutti.